Buongiorno ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Finalmente dopo 2 settimane sono di nuovo in sella alla mia Leoncino. Purtroppo non per colpa mia, ma sono stato incasinato con l'università e tra l'altro la moto è stata anche bloccata per 1 settimana dal meccanico per risolvere un piccolo problemino che per fortuna si è risolto con poco. Ragazzi, siamo arrivati a 130 iscritti, non ci credo ancora. Vi ringrazio veramente di cuore, continuate così, mi raccomando. A me fa tanto piacere quando commentate sotto i video, mi fa capire che ci siete, che siete attivi, quindi sono veramente contento, quindi mi raccomando, continuate ancora così. Dato che non pubblico un video da 2 settimane, cercherò di farmi perdonare, quindi la prossima volta uscirà un video dove collaboro con un'azienda di accessori per moto. Quindi mi raccomando ragazzi, iscrivetevi al canale, state belli attivi perché la settimana prossima uscirà un bel video. Cosa andremo a trattare oggi? Come avete potuto leggere dal titolo, oggi vi voglio portare con me, vi voglio far vedere la strada dove praticamente io ho imparato a guidare. Credo che chiunque abbia appena preso la moto ci sia una strada in particolare, magari tranquilla, dove si è esercitato per sentirsi più padrone della moto e anche per quanto riguarda le curve. La mia strada è una piccola complanare che parte da Bari fino diciamo a Brindisi. È un piccolo tratto di curve lento ma tecnico, dove mi è stato veramente d'aiuto per imparare la gestione dei pesi della moto, per quanto riguarda anche scalare in prossimità di una curva. Quindi vi voglio portare con me dove praticamente è iniziato tutto, dove io ho imparato a guidare, dove mi esercito e dove magari quando io non voglio allontanarmi mi vado semplicemente a fare un giro. Allora il percorso inizia da qua, come potete vedere complanare ovest, è la complanare della statale 16 per Brindisi. Ok, adesso iniziano le curve. Questo percorso è abbastanza lento, però è bello perché ci sono moltissime curve. Molto importante quando si affronta una curva guardare prima con lo sguardo e poi spostare il peso sulla curva. Mamma mia, l'avete sentito lo scoppiettio? Attenzione qui che è un po'... E adesso giù tutto. Freno, scalo e chiudiamo la curva. E allora. Come potete notare è molto agile nelle curve, perché è leggerissima, non pesa niente questa moto, quindi la puoi buttare tranquillamente tra le moto, quindi la puoi buttare tranquillamente tra le curve senza alcun problema. Sono troppo belle queste curve.
Questa è una curva molto stretta, quindi pianissimo, perché non si sa mai le macchine come arrivano. E niente ragazzi, questo era il percorso, purtroppo è già finito, ma come potete vedere piccolo ma molto divertente. Ragazzi, per me il video può finire qui, era un piccolo video per dirvi che ci sono ancora, non ho abbandonato il canale, anzi la settimana prossima, come vi ho detto prima, ci saranno tantissime novità. Quindi ragazzi, mi raccomando, rimanete sempre attivi, iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace e ci vediamo al prossimo video. Ciao!